Mi servono piastre Abbiamo vinto! Godo! Ergo! Zoom! Yes! E si vince! E si vince! E si vince! E si vince! Yes! GG! Sì ragazzi abbiamo un cheater in game Con quello di gosso Con il mantello Ecco Ciao Matteo! Ciao! Buttiamo la? No no In verità ci potremmo buttare anche Prima eh Anche qui Andiamo qui va Control center C'è già qualcuno Attacco a grappolo nemico Eeeh Oh ce n'è uno Straccato A terra Vedi che strano che era solo E ce n'è uno dietro Dove ho? Sopra sopra va Sopra tutto? No eccolo E' qua E' qua Movimento Eh no Non l'ho Non l'ho neanche Craccato Sta salendo Sta salendo qualcuno da me Sta salendo qualcuno da me C'è qualcuno sotto da me Soldato nemico in arrivo Contatto Eccolo Colpo Ok Ragazzi c'era un altro qui da me Mi serve una mano Ci sono ci sono C'è un altro Sempre da dietro Vengo Oh Oh sta qua Sta sopra Sta sopra Sta sopra No Eh va Botaia Sì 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 Vabbè Sì sì DJ's back Il grau Il grau E' molto stabile Ti consiglio quello Se stai imparando ora a giocare Il grau Molto stabile Eppure il danno Non è male Posso soprattutto Ragazzi C'è qualcuno qua Mi servono delle armi Ok Trovate C'è qualcuno Sento troppi passi C'è qualcuno Sì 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 è salito È salito Eh sì Sì vabbò Sì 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 raga Questo è venuto Mi rianimate Gabri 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 Se non muoio Gabri No c'è l'amico Raga Questi hanno le wallack Già sapevano dove era Sì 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 raga No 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 raga Questi imbrogliano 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 raga Wallack o qualcosa del genere Sto riuscito a prendermi il lancio Se non mi uccidono da sopra Mi sto venendo a dare una mano Dove stanno? Li avete uccisi tutti? Ok io vado a prendermi le munizioni sotto Sì io l'ho preso infatti Sì ma siamo terzi Allora c'è il cheater Te l'avevo detto che c'era il cheater Rifornimenti indicati Una safe così grande Già E siamo in così pochi C'è un cheater Porca miseria Doveva prendere la taglia E vedere dov'è Prova a prendere una taglia raga Eh sperando che non muoia No non è di qua la taglia È dentro E qua la taglia Andiamo a fare? Eh aspetta che voglio capire Dove sta il cheater? Proviamo Perché c'era gente soprapprisa Non vorrei che sta là il cheater Dove stanno? Lo vedi? Muoverci Oh qua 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 Ring blu Oh da sopra Non lo vedo Oh Non lo vedo Oh c'è l'ho uno qua Raga mi stanno venendo a pushar Eccolo il cheater Eccolo il cheater Ce l'ho io che il cheater Una terra Non li vedo Non li vedo Non li vedo Ti sta sparando qualcuno Da qualche attra Dove sta? Non lo vedo Pingalo Ok attenzione che c'è un altro da sopra E' qui E' qui E' dietro E' dietro Arrivare C'è 5 bersagli rimasti Andiamoci da fare Granata partita Qua terra Qua terra C'è due Vai arrivati Vai Gabriele Vai Uno è morto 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 Mi serve una mano a me qua Mi serve una mano Mi serve una mano Non ho più piastre Mi servono piastre Abbiamo vinto Godo Ergo Sum Yes E si vince E si vince E si vince E si vince Yes Yes GG Yes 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 E si vince Si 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 Oh si vince Con il cheater Che va a casa Con il cheater No io c'era un cheater Perché eravamo rimasti In troppi pochi Mentre stavamo giocando Avete visto Safe Safe top o grande Non c'era quasi No aspetta Raga Io non ho visto Però quanti giocatori Abbiamo iniziato Era una lobby strana Quindi vediamo Dobbiamo Dopo quando rimonto La partita Vedo un pochettino Ah quanti Oh guarda la 6 6 5 Abbiamo fatto una strage Amico mia Oh GG ragazzi Non so se c'era un cheater Non so Però GG Tutti quelli che hanno Giocato regolarmente Bravi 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 Bravi